Da Al centro dell'inverno, prologo. Il corpo ogni giorno si accende come si avvia un terminale. A lui fanno capo i messaggi in arrivo e ogni input che suona è richiesta di attenzione e risposta. È pioggia che batte sui vetri, la chat che moltiplica i gruppi divisi per tema. Il corpo, al centro dell'inverno, può anche coprire con un respiro lo spazio della stanza. Desiderio e gioia ripetono la loro danza, ma è come stare su di una zattera o dentro un cerchio di luce che scivola sulla terra. È tutto intorno che non si vede, o peggio, è questo mondo prossimo che anche visto non si può toccare. Sono i corpi tutti nell'acquario che postano di cibi, gatti e grandi imprese. Il corpo anche nel sonno avverte il sussulto del terminale che dice il messaggio in arrivo o la battuta di qualcuno a proposito di qualcosa ad una certa ora della notte. Il silenzio non c'è. In suo luogo una modalità silenziosa che piano sovverte la calma del corpo e la sua greve indifferenza. Il corpo che si disconnette sguscia via dall'involucro d'onde che lo stringe. Fuori torna ad essere assenza di linguaggio, ora è soltanto pelle e patina, tempo e postura, mentre l'aria della primavera profuma. Il corpo al centro dell'inverno vede ancora più buie le strade che portano fuori dalla città verso un'ecologia di confine tra periferie sfigurate e il grigio negli occhi. Molte vite si sbranano qui senza neanche un racconto. Basta la rabbia e la tristezza. Basta per ogni giorno l'abitudine. E per ognuno la morte è la fine del mondo. Il corpo ai margini della fine della speranza d'Occidente ha poche parole da mettere in salvo nel palmo di una mano. La luce che contagia la giusta distanza del sole dal pianeta, l'euforia animale che si diffonde sulle scale della metropolitana, il centro di una festa che risuona di voci dalla casa di fronte e il fervore della notte che sale lentamente fino a sfociare. Il corpo condivide una pace inquieta, il regime del sopruso diventa legge e per quanto si possa vivere a una conquistata distanza, resta comunque un filo di nausea che attraversa i giorni, anche quelli più illuminati da fervida primavera. È questa che si apre oggi per noi la vera stagione de doler tanto. Il corpo si protende nel primo freddo di autunno, col disagio e l'allegria del passaggio nuovo. Anche lo stile giunge alla sua saturazione e il gesto che si ripete con la sua forma non scopre più il mondo, ma conferma un modo di dirlo e ne consolida l'infinito, il senso. Il corpo sa che le sue felicità sono possibili solo all'interno dell'Occidente dato, ma al suo crollo non si fa debole la bellezza del mattino e il mare risuona come all'inizio il suo canto. E per coloro che verranno la pena e per ciò che vi troveranno. Il corpo, ai margini del crollo, destina le sue parole al sogno del futuro. Ora si tratta solo di proteggere la trasmissione. Di bocca in bocca il sapere torna ad essere orale. E ciò che è vero è un modo di fare. Il corpo ha fatto del dire il sogno del suo ritmo. Il nero, sullo sfondo, intorno da sempre ha richiesto un raggio di piacere e presenza. Un antidoto buono a fare di poco un mondo.
la forma dell'arte è niente, senza questo discernimento, la lotta sulla terra e fare del giorno cielo.